Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, previsione di Milan, Roma. Il Milan deve assolutamente vincere perché in campionato è messo malissimo, nono posto. Roma deve rimanere agganciata al treno scudetto. Montari, l'uomo che per segnare deve toccare la rete. Bradley, l'uomo dei mille capelli, Maicon. Florenzi, va a cagare, non è fallo, diluvio comunque a San Siro. Bradley, Florenzi, bravo, Abbia c'è. Il Milan a San Siro deve assolutamente vincere, ragazzi. Dopo che il pareggio con Livorno, non ci sono più scuse. De Jong, ah, De Jong. Attenzione, Bradley, gol. 1-0 del pelatone. Ricordo che il livello è campione, ma subito 1-0 della Roma. Incredible. Kakà. Montolivo. Per Balotelli. Bellissima azione. E Kakà la mette subito a pareggio. Incredibile. Grande Ricky, sempre Ricky, ragazzi. È lui la stella di questo Milan. 32 anni, è tornato al Milan e sta dominando ancora. I tifosi del Milan impazziscono. Grande azione di Montari e Balotelli. Oh, mamma mia, sta tosse, poi anche un sonno, io sono stanchissimo, è tardi. Ma potrò parlare di registrare questa previsione, cazzo, almeno speriamo di vincere nel gioco. Montolivo, Caravaggio, Montolivo c'è. Vai Monto. Monto per Constant, vai in Kevinone. Vai Kevinone Constant, vai Constant, vai Constant, che è il naso che fa provincia, vai Constant. Attenzione Ricky, non ci credo, Riccardino Fuffolo. Per poco, 2-1. Il nostro Riccardino, il bambino d'oro, smoking bianco, Kakà. Musica e magia, Kakà. Maxess, l'uomo dei capelli incredibili, ma cosa ci fa Maxess in avanti? Però bel pallonetto. Lex Maxess. Ocho, Bradley ancora. De Sciglio, De Jong, Montolivo. Totti per Strootman nel pupone. Ocho fuori gioco. Ora Abbiati che è uscito a mosche, ma per falle. Max bello, ma porca puttana, Max è solo con i capelli incredibili. Ah, Dio santo. Florenzi. Bradley. Florenzi non è fuori gioco. Abbiati gol. Gol. Gol della Roma, non ho parole. Gol della Roma 2-1. Sto Milan ha una difesa più scarsa veramente di non so chi. Kakà. Questo è pesante, ragazzi. Questo 2-1 è pesante purtroppo. E come sempre prendiamo due gol a partita in campionato. È pazzesco. Dopo la qualificazione con l'Ajax, già 2-1. Se mi deve fare veramente un'impresa. Dai, Fioi. Dai, Montolivo, dai. I tifosi del Milan sono impietriti, ragazzi. La curva protesta. Bradley. Ancora Roma, ancora Roma. Recupera Maxess. Balotelli. Balotelli viene Montolivo. Ma che cazzo di passaggio è, Balo. Gervinho, ma offside. Ancora cagata per fare veloce. Sono i vaneggi di FIFA che non capisco, cazzo. No, così il gol però, mamma mia. Constant, Montari, Balotelli per Kakà. Passaggio difficile, bella idea però del Balo. Recupera Gervinho, grande Polianna per De Sciglio. Bradley,
Bradley fa quello che vuole, ragazzi. Dai, Fiori, cioè, hai capito che è un buon giocatore, però non è Messi, Bradley. Bravo, Abbia, dai, Abbia. Constant, dai. Muntari. Lento, Muntari, lento. Maicon. Per Florenzi. Fallo, fallo. Brutta punizione qua, ragazzi, De Rossone. No, Totti chi batte? Buttala via. Ecco, sono morti Bonera e Abbiati. Bene. Vai De Sciglio. De Jong. Balo. Vai Marietto. Vai Marietto. De Sciglio. De Sciglio buttala bene in mezzo. E nessuno di testa, Muntari. Poli. Poli, tiro De Santi, si recupera. Non possiamo perdere, ragazzi. Il Milan non può perdere. Cosa cazzo vuoi, coglione? Dai. Florenzi, secondo tempo. Mamma mia, veramente, anche il comendone è triste perché Fiori, cioè, neanche in Isoghi il Milan riesce a fare un qualcosa di positivo. Fuori gioco. Puoi passarla bene però, grazie. Dai. Montolivo. Ma va, i giocatori si scontrano da soli, ragazzi. I tifosi stanno urlando, ragazzi. Sono stufi di vedere un Milan perdere sempre. Dai, Muntari. Vai Sully. Sully va a cagare. Muntari. Totti. Erpopone. Gervinho. Bravo Bonera, dai Bonera. Dobbiamo ripartire subito. Ma che cazzo, però non facciamo passaggio giusto, Bradley. Grande Abbiati. Il Milan rischia il tracollo. Da solo. Ragazzi, gol fantasma. Questo era gol secondo me. Cosa ha fatto Abbiati non lo so. Quello era gol però per me. Vai Montolivo. Vai Riccardino. Riccardino Montolivo, dai. Dai beffa dopo il gol. Dopo il gol fantasma, dai la beffa. Dai ragazzi, dai ragazzi, sentite il coro ancora a Milan, Milan, i tifosi ci credono almeno in un pareggio. Totti per Gervinho. Bravissimo De Jong, dai. Dai, recuperiamo sta palla, però mettiamo offensivo. Vai Abbia che è tua. Manca ancora tanto, possiamo ancora pareggiarla, ma no, con sti rinvii, però Abbia ti va a cagare. Gervinho. Muntari. Ancora impreciso il Milan. Dai Fiori, dai. Florenzi, Florenzi. Dai, buttiamolo, dai un contropiedone. Dai cazzo. Dai Montolivo. Dai Montolivo. Montolivo, c'è il gol di Riccardo, 2-2. Siamo ancora vivi, Beppe. Siamo ancora vivi. Due a due ragazzi, partita scoppiettante come con Livorno, ragazzi. 2-2. Il Milan in questo periodo almeno segna, però prende anche tanti gol come sempre questo purtroppo. Ocio, no, no, mamma mia. Questo è il Milan, Fiori, una squadra che subisce troppi gol.
No, che gol di Montolivo, ragazzi. Balotelli per Kakà. Grandissimo Kakà per Balotelli. Corri Paolino, dai. Dai, dai, Forrest. Bravissimo. Ah, rimessa laterale. E come sempre le faccio in velocità. Ecco, purtroppo sono vaneggi come indiani questi. Continuano Pjanic. Ljajic. Oh, c'ho Ljajic. Bravo, Abbia. Bravissimo Balo. Vai, Montolivo. Vai, Riccardino, che andiamo a vincerla. Dai, che andiamo a vincerla. Montari, però, no, Salle di cuore. Il classico Salle di cuore, questo è. Questo è il Salle di cuore. Montolivo! In bocca a De Sanctis. Dodò, De Rossi. Gervinho si incazza con l'assistente, ma è offside puro. Offside puro. Bonera. De Sciglio. De Sciglio. De Jong. De Jong per Montolivo che sbaglia lo stop. Va a cagare Montolivo. Ma il gol, ma non puoi fare uno stop così. 85esimo. Forse un altro pareggio, anche in questa previsione pareggio, chi lo sa. Ljajic. Gennarino Gattuso Ale. Gennarino Gattuso Ale. Poli. Vai Ricky. Ricky vede Balotelli, ma è una splendida. Ho sbagliato tasto io. No il contropiedone, no il contropiedone. Strootman, bravissimi, due di recupero, Balotelli, vede Montolivo, è troppo lunga purtroppo, Maicon recupera la grandissima, spazza via Maicon, finisce la partita ragazzi, 2-2, due previsioni, due pareggi, però questo è solito il pareggio più divertente, nella realtà non so che dire, cioè sto Milan può perdere veramente con chiunque, la Roma è una bella squadra, una bella difesa, il Milan è una difesa di merda. Non mi voglio sbilanciare perché comunque sono milanista. Prevedo, secondo me, o vince il Milan o la Roma o un pareggio. Raga, un saluto dal Comendone, Capitan Ovvio, veneziano. Ciao!